Sì, atto io! Sì, atto io! Ti vuoi? Veloce! Veloce! Ehi! Veloce! Vedete tutte le zone, abbondate! Vieni qua, vieni qua! Sì, una parte, bene, percivito, una parte a seconda! Ah, voi ne vanno a preparare! Noi! Che fai, commedia? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Ah, i picchi! Oh! I cavatoni! Vieni qua! Questo non fa! Vieni qua! Vieni qua! Ah, vieni qua! Vieni qua! E questi cavatoni! Eh, che fai! In alas ovesse! In alas! C'è oggi! C'è qui! Vieni qua! Grazie a tutti. Grazie a tutti.